Corbetto, 6 aprile 2013. Sabato di festa, di grande festa, era la festa che segnava l'inizio della primavera. E sto iniziando da questo punto preciso, questo piccolo servizio su questa festa, perché è simbolico di quello che è successo con 2 anni di amministrazione di centrodestra. Corbetta era diventato un piccolo fiore all'occhiello per tutta la provincia di Milano, infatti si svolgeva anche la fiera per lo sviluppo ecosostenibile. Invece poi invito. E siamo qua perché, come hanno tagliato quella pianta, hanno tagliato tutto. Qualcosa di buono delle precedenti amministrazioni è rimasto, il Corbetta Walking Bus, percorso protetto, un progetto grazie all'associazione Città dei Bambini, che questi per fortuna non sono andati a toccare. Mentre hanno toccato altre cose, hanno tagliato tutto, come hanno tagliato questa fiera che nella difficoltà e nell'evoluzione degli anni riusciva piano piano a prendere piede e a diventare un punto di riferimento. Un punto di riferimento a tal punto che anche Magenta un paio di anni fa cercò di copiare questa fiera ecosostenibile inventandosi una fiera, un Expo Parking, che poi dopo non ha avuto seguito perché comunque è molto complesso far nascere delle fiere, portare cultura per quello che riguarda soprattutto la sostenibilità. Questi sono andati e come questa pianta l'hanno tagliata. Qua ci troviamo in piazza Primo Maggio, una piazza che fino a 2 anni fa ospitava le varie novità del mondo ecosostenibile, ecologico, per ridurre l'impatto antropico sul pianeta, per parlare di alimentazione naturale, di come guarire questo pianeta. E questo è tutto quello che è rimasto di 10 anni di lavoro, di fiera ecosostenibile, perché hanno vinto questi signori le elezioni e allora non c'è più niente. E questo, dove dicevamo, siamo all'interno di quel capannone che vi mostravo da fuori, e questo è l'interno. Anziché dare l'opportunità della green economy, nuova occupazione, grazie alla cooperativa del sole ci ricordiamo che non siamo in un luogo anonimo, ma Corbetta ha una sua storia, ha le sue peculiarità, le sue bellezze.